Si rabbuia il cielo. Lampi lividi tagliano la massa oscura delle nuvole. Sta per collassare l'universo. Sul tronco liscio della croce, una formica sale frettolosa sino ai tuoi piedi, trova un seme rosso di melograno, lo stringe tra le mandibole, scende tra le pietre, lo mette in salvo nella tana. A ogni tuo respiro, i lamenti salgono all'infinita era del Padre. Chi li accoglie? Pendi dall'alto, il capo cinto dalla corona. Sei il re che implora e accoglie a braccia spalancate. Chi? Un passero impaurito attraversa il cielo, si rifugia sui rami esili d'un arbusto in fiore. Chini gli occhi su tua madre. Ti ricorda il giorno delle nozze, la sua preghiera esaudita, il vino migliore offerto per ultimo. Intorno a lei, la rosa brulicante degli spettatori che assistono al tuo patire. Alcuni, impauriti dalla folgore che squarcia il sipario insanguinato alle tue spalle, altri mordono singhiozzando i fazzoletti, altri piangono se stessi, intenti a spartirsi le tue spoglie. Il tuo ultimo respiro è un rantolo o un grido ai futuri secoli che traspaiono nello sconquasso delle nuvole. Staccato dalla croce, la tua spoglia fredda scende nel baratro degli inferi. Un popolo innumerevole di ombre si muove in volo come uno stormo di pipistrelli. Arsi dal desiderio, muovono le ali. Non sanno, non ti conoscono. Si ritraggono. Dall'alto giunge lo spirito. Varca l'arco gelido della morte. Riprende coscienza nella quiete del tuo cadavere. Nell'oscurità brilla il lume della resurrezione. Ti viene incontro il popolo di ombre cieche. Un uomo e una donna si fanno avanti tenendosi per mano. Lui bacia le labbra di lei, rosse come una mela. Sono distanti dall'amarsi, ma è comunque amore. Dicono tutti con lo sguardo: noi crediamo. E li raccogli nel cavo delle mani, li adagi nel tepore della luce. E noi, che attendiamo come fossimo ombre già condannate agli inferi, ti vediamo nei bagliori dell'alba abbassare le braccia lungo i fianchi, mostrare le mani ferite. Già sai che ogni tua resurrezione sarà precipitata nell'abisso degli errori, dai sì e no del pensiero troppo umano, dalle crudeltà che si perpetuano senza tempo. Prima che tu svanisca nell'alto dei cieli, circondato dagli angeli, anche quelli che ci custodivano, abbiamo una domanda che attraversa la fede e la morte. Consolerai il nostro inguaribile dolore. Ci strapperai dal nido delle ombre in cui la nostra vita, come il passero impaurito dagli artigli della disperazione, si è rifugiata nel cespuglio fiorito dei sogni. Sei il trionfante o vittima dell'essere uomo?